Ora chiamo subito l'angolo blu Daniel Niaiku Unmun Shanna questo è il team angolo blu Eccolo pronto Daniel Un controllo prima Bel applauso anche lui giovanissimo Daniel Niaiku Unmun Shanna Team L'angolo rosso Cristiano Ottoriani sempre Team Unmun Bel applauso FIGHT Grazie a tutti Quello è il palazzo Quello è il palazzo E' il palazzo Per la testa Non c'è che si metti in piedra Tutta la gabbia Non puoi le passate Non puoi le passate Punzione e spaggia Punzione e spaggia Punzione e spaggia Tieni le mani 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 Tu ti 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 le mani Tieni le mani Spingi con la spalla sinistra Vai, spingi tutto il peso sulla spalla sinistra. Ti dispiace Daniel, spingi sulle anche, spingi sulle anche, pieta sinistro sulle anche, pieta sinistro sulle anche, pieta sinistro sulle anche, ti rimetti in piedi, spingi sulle anche, non ti far passare in mostra. Vai, vai, il diacolo di braccia, prendere la chigliottina lì, prendere la chigliottina, mettiamo il braccio sinistro. 15 secondi Daniel. E poi è un passaggio nella mezza? Ci hanno fatto il giorno, ci hanno dato il permesso. 10 secondi. E quegli due ragazzi che stanno lì, appunto nella... Forse ci hanno dato il permesso di passaggio. Sì, sì. Ci hanno dato. Veramente? Sì. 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 E passiamo, devi andare in santo là eh. Voglio di fare la mezza, se no lasci la chigliottina. Voglio di fare riportare la guardia. Con un soli verso di lui e spancia. Con un soli verso di lui e spancia. Sì. Buono. Fasci, asci. Vai, vai, vai. Sì. Ti perdi, ti perdi. Spira sto braccio. Non di là eh. Peso, peso, peso. Non lo vuoi sfumare. Peso. Esatto. Forza, forza, forza Daniel. Buono, aiutati con la testa. Aiutati con la testa. Quando spili passi eh. Quando spili passi eh. Certo. Forza in arca, forza in arca così Daniel. Spila, buono. Mi metti in piedi, mi metti in piedi. Mi guadagna la mezza guardia se no. Mi da arrabbi. Ti stiamo basso costrianti. Mi loggio verso l'interno. Non le passi. Non le passi. Non le passi. Non le passi. E riesci, richiama la guardia completamente. Richiama la guardia completamente Daniel. Esci col sedere, skate. Non la abbracciare con la mano sinistra. Forza, forza. Non ti farò dare in volta, su. No, non si attivizza. 30 secondi Daniel, su. Forza, forza, forza. Blocca un braccio. 30 secondi. Impatto, forza. Spancia, spancia, blocca un braccio. Non regalare le braccia, si. Avviva la gamba. Triangolo anche. Fuori, fuori l'incomido, fuori l'incomido Daniel. Fuori l'incomido. Avanti la testa quella gamba. Storto, eh, cambialo, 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 cambialo. A testa. Testa dentro. Testa dentro. Testa dentro. Testa dentro. Testa dentro. Testa dentro. Passo, passo Dipende, dipende, allarga la base Se il cambio è proiettato Allarga la base, allarga la base Se il cambio è in terra Pianna lì, via dagli Daniel, pianna lì, via dagli Passa dietro, passa dietro Quizza, quizza, quizza Quizza con la mano destra Tutti grinci, tutti grinci Non ti lasciare grinciare Vado via, colpi e vado via Forza, rimanere in braccia, basso Poi in braccio, in braccio Chiudi i comiti, blocca il lupo Vado via, Daniel, vado via da lì Colpi e vado via E con questo giro a destra A sinistra Un minuto Vado via Vado via, vado via Daniel Colpi e vado via Un minuto Su, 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 su Sì, vado via Buono, bravo Una volta blocchi, una volta è giro Bravo Vado, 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 vado Vado, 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 vado Eh, giudi tu, giudi tu, giudi tu, giudi tu Sì, non spesso, esatto Manicola, manicola, manicola Stacca, ricominza, stacca, stacca 30 secondi No, sali, cinocchia Dai, carica, manicola Stacca, Daniel, su, su, su C'ho la sua destra 30 secondi Sì, buono 30 secondi 20 secondi, Daniel E attiva Tutto è, tutto è E attiva Passo, colpi e me ne vado Colpi e me ne vado Su, le braccia Veloce di chiamarli Via dalla rete, via dalla rete 10 secondi, forza Abbraccio la notte al viso Abbraccio la notte al viso Spingo i merimenti in piedi Spingo sulle armi E mi metto in piedi Eccoci qua Allora Vince Per Verdetto unanime 30 a 28 Angolo rosso Cristiano Ottaviani Bene per me E l'applauso